Eravamo rimasti verso il novembre del 75, ondate di profughi cambogiani cominciarono ad arrivare in Thailandia narrando storie di massacri, di fosse comuni dove i Khmer Rossi facevano scomparire migliaia di persone. Alcuni raccontavano che per smascherare i nemici di classe e riconoscere gli intellettuali, i Khmer mettevano gli uomini in fila e chiedevano loro di salire sull'albero di cocco. Chi sapeva arrampicarsi sino in cima veniva considerato proletario e mandato a lavorare nei campi di riso. Chi non ci riusciva veniva eliminato. Come crederci? Sembrava una parodia delle selezioni naziste di ebrei nei campi di sterminio. A poco mi resi conto che quello che i profughi mi dicevano erano solo i dettagli di un grandioso piano dell'orrore che i Khmer Rossi e i loro protettori cinesi stavano mettendo in pratica in Cambogia. Quel piano lo capii nella sua totalità solo col tempo, dopo essere stato in Vietnam, dopo aver visitato la Cambogia, dopo aver visto pozzi, caverne e dighe piene di scheletri. 7 giorni dopo l'articolo di Tarzani sotto il titolo Pol Pot Mon Amour, la Repubblica stampa una lunga lettera di Fiorella Franceschini di Ancona. Una lettera dura, ma che obbliga a riflettere. Quello che vuol sembrare un'onesta autoaccusa è in realtà un facile lavaggio di coscienza. Chi risarcisce tutta quella generazione che credeva ai rapporti giornalistici di chi era in prima fila sul posto, che ascoltò i resoconti di guerra, degli osservatori, le cui dichiarazioni registrate furono fatte circolare in Italia anche in ambienti scolastici. Quella generazione di giovani non poteva che dare fiducia a coloro che avevano avuto la possibilità di conoscere i governativi, i corrotti governativi, i poveri Khmer Rossi e gli eccidi dei civili di cui sembravano responsabili solo gli americani. Come potevo sentirmi io, schierato ideologicamente con l'Occidente, se non colpevole di avallare col mio silenzio e efferatezze del genere? La signora Franceschini continua. Ora scopro che impunemente si può dire ho sbagliato, ero lì a vedere, ma ho sbagliato a giudicare. Ero un giornalista, un professionista, andato a vedere come si stesse facendo la storia e ho dato giudizi distorti. Ho visto eccidi di civili compiuti dai Khmer Rossi e li ho giudicati strumentalmente camuffati dalla CIA perché le ideologie dovevano essere sostenute anche a dispetto dell'accaduto. I giovani degli anni 70, signor Tarzani, avrebbero preferito sapere la verità allora. Il fantasma di Borghese. Si può mentire o rendere difficile l'accertamento della verità, anche compiendo l'operazione contraria al tacere, ossia gonfiando un fatto, trasformando un sospetto in realtà, facendo di una mosca un piccione, di un piccione un reattore impicchiato. All'inizio degli anni 70, mentre Tarzani e tanti altri giornalisti come lui sono alle prese con l'ossessione vietnamita e cambogiana, noi cronisti domestici viviamo un'altra ossessione. È più modesta, casereccia, senza scheletri nelle fosse comuni, ma pur sempre buona a far gran titoli sui giornali. È l'ossessione del golpe. Quanti golpe temuti, sospettati, tentati, non tentati, immaginati, sperati, preparati a metà, inesistenti. Il golpe di Borghese, il golpe di Sogno, il golpe di Miceli, il golpe della Rosa dei Venti, il golpe valtellinese dell'ex partigiano bianco Carlo Fumagalli.
Già, il golpe ininterrotto, al tempo stesso padre e figlio della trama nera. C'è una carovana di giornalisti, la carovana dei pistaioli. Onesto, infaticabile, insostituibile, ossessivamente addetta al compito, che passa di trama in trama, di golpe in golpe. Ricordo Marco Nozza, del Giorno, Giulio Obici di Paese Sera, la Marcella Andreoli dell'Avanti, Ibio Paolucci dell'Unità, per non parlare dei battaglioni dell'Espresso e di Panorama. Io stesso entro ed esco dalla carovana a seconda della necessità del mio giornale. A Milano poi ci sono i colleghi che ciclostilano il BCD, il bollettino di controinformazione democratica, sempre vigili, perennemente allerta, segnalatori senza distrazione di qualsiasi movimento sul fronte golpista o paragolpista. Diranni dopo bocca. Mi metto fra coloro che hanno esagerato il pericolo di un golpe fascista. Insistetti sul colpo di Stato per una ragione tattica. Troppa gente si rifiutava di credere alle trame nere e ai progetti di golpe. In parte notevole erano delle buffonate. Ma noi non capimmo, o capimmo con ritardo, che quelle buffonate servivano come test per vedere come reagiva il sistema politico, in particolare la democrazia cristiana. Non so se Bocca vede giusto nel parlare di tesi, di test, scusate, tentati, a parer suo da qualche capo dei servizi segreti. Ma a parte questa ipotesi, è la ragione tattica che mette in campo Bocca, anch'io più o meno ho fatto come lui. È il dicembre 1970, sto scrivendo per la Stampa un'inchiesta sull'estrema destra in Italia. Ho intervistato Almirante e penso che sarebbe bene descrivere la sua versione extraparlamentare, il principe Giunio Valerio Borghese, già comandante della X-MAS, della 10ª MAS, scusate. E da un pezzo che si parla del principe nero. Nel novembre 68 ha fondato un suo movimento politico, il Fronte Nazionale. È l'ultimo sogno di Borghese, un sogno che sembra avverarsi l'anno successivo, nell'autunno 69, appena prima della strage di Piazza Fontana. In quei mesi, affiancato dal segretario del movimento, il costruttore edile Carlo Benito Guadagni, un apuano massiccio, figlio di un fascista ucciso dai partigiani nel Varesotto, e lui stesso giovanissimo Marò della 10ª. Il comandante si dedica tutto al fronte. Perlustra l'Italia, rintraccia vecchi compagni d'arme, scopre nuovi amici che sembrano credere nelle sue illusioni e si dicono disposti a finanziarle. Si comincia a parlare di Borghese, ed è un gran parlare, spesso a vuoto. Il principe nero tiene le file della sovversione di destra. È lo spettrale istigatore degli attentati di Milano. È il cervello della rivolta di Reggio Calabria. È l'uomo della CIA in Italia, lui si difende da un po' di querele. Scusate. Spiega di essere soltanto un fascista. Con un sogno: abolire tutti i partiti, compreso l'MSI. Resuscitare le corporazioni, dar vita a uno Stato forte come acropoli della civiltà italica, rifiutare il sistema democratico, affidarsi all'ordine e alla disciplina. Nel novembre 70, secondo gli esperti del Ministero dell'Interno, gli iscritti al fronte non sono più di 1 migliaio. 1000 illusi, spesso già in là con gli anni. Ogni tanto Borghese li incontra in melanconici raduni e li armonizza con vecchi discorsi contro la partitocrazia e il comunismo dilagante.
Niente giornali, scarsissimo materiale di propaganda, rare apparizioni in pubblico. Giampaolo Pansa, carte false.